partiti cade Canal Grande è in vantaggio Trovaioli con vicino Lanciastrato seguono Rossiea, Dilapur, Nusrala Jack Boy, Spidango, Zalantun all'inizio della prima curva è in vantaggio Lanciastrato davanti a Trovaioli, Nusrala, Adilapur, Rossie, Zalantun Ecopass, Amantelatino, Spidango, Jack Boy, Red Lord Rienafer, Akiko e Magolai al termine della prima curva Trovaioli e Lanciastrato sconducono davanti a Nusrala, Rossie Amantelatino, Adilapur, Ecopass, Zalantun Jack Boy, Red Lord, Magolai, Rienafer, Spidango e Akiko dopo mille metri di corsa sempre in vantaggio Trovaioli davanti a Rossie Adilapur, Ecopass, Lanciastrato Nusrala, Nusrala, Amantelatino, Jack Boy, Red Lord e Magolai all'inizio della seconda curva e in leggero vantaggio Trovaioli davanti a Adilapur, Rossie, Ecopass Amantelatino, I Magolai, Red Lord Nusrala, Rienafer, Zalantun poco prima dell'ingresso in dirittura Trovaioli, Adilapur e Rossie conducono davanti ad Ecopass ed Amantelatino i cavalli entrano in dirittura con Trovaioli lungo la corda attaccato all'esterno da Adilapur e da Rossie a centropista Red Lord per linee interne Amantelatino Jack Boy e Magolai passa Red Lord da centropista attaccato all'esterno da Jack Boy lungo la corda Adilapur con più all'esterno i Magolai e a centropista Rienafer e in vantaggio Red Lord accaccato all'esterno dai Magolai passa i Magolai davanti a Adilapur Jack Boy, Red Lord e Rienafer